Allora, siamo allo Sherlock e adesso cambiamo il flusso della birra In pizzallume Gatti, mi picchio la testa qua Vado? Vai Eh, come sei forte Sei fortissima Dai, finisci di farmi ridere per niente Ma come fai senza pinza? Ma che pinza? C'è le maniche che sono come delle tenaglie Davvero, adesso guarda Ma cosa lo ruzzo dentro? Aspetta Giri e schiacci A posto Sì, vabbè, ma non riprendermi il culo ma è giusto tanto Bella, yeah Aero, per il bestia, la riga Cambia